Giunto la sua 620esima edizione è il più antico d'Europa, il più lungo per durata e una delle più importanti manifestazioni folcloristiche e culturali italiane. Stiamo parlando del Carnevale di Putignano in provincia di Bari in programma dal 23 febbraio. Dopo l'omaggio a Fellini dello scorso anno, gli organizzatori hanno pensato quest'anno di celebrare Giuseppe Verdi nel bicentenario della sua nascita. Numerose le iniziative culturali, enogastronomiche e gli eventi di contorno.